Il bruxismo può avvenire sia di giorno, quando siamo sovrappensiero, sia di notte quando dormiamo. In questo caso, al mattino, al risveglio, possiamo avvertire affaticamento muscolare, dolori e stanchezza. È un modo in cui l'organismo scarica lo stress accumulato durante il giorno. È spesso associato anche a disturbi del sonno. Questa patologia, come le altre malattie delle articolazioni della bocca, deve essere diagnosticata e poi curata con terapie farmacologiche, terapie comportamentali e con l'utilizzo di apparecchi mobili, chiamati VAI.